Amici e amiche di Sportome, benvenuti dal Comunale di Brolo per la 16ª giornata del campionato Under 14 regionale. Si affrontano Junior Sport Lab e Fair Play Messina, capolista del girone C con 32 punti e reduce dalla grandissima vittoria conquistata nel derby contro l'Aga Messina. Andiamo subito a vedere le formazioni, i padroni di casa che si presentano con Rubino, Lorenzo Bruno, Sonia Scaffidi, Dovico, Franchina, Matteo Bruno, Speziale, Spinella, Giorgio Scaffidi, Bilardi e Messina. A disposizione di Mister Aquila, Raffaele, Decimo e Galletto. Risponde il Fair Play con La Rosa, Deodato, Giunta, Anatoli, Palermo, Scilio, De Maria, Catalfamo, Morabito, Dell'Edera e Scandurra. A disposizione di Mister Cucinotta, Costantino, La Malfa, La Rosa, Mangano, Capizzoto e Libetti. Tentativo di cross di Deodato, pallone interessante per Dell'Edera che colpisce la traversa e poi blocca Rubino. Lancio interessante per Morabito, forse c'è un controllo irregolare del 9 che comunque prosegue l'azione, supera diversi avversari, cerca un compagno, serve De Maria che viene murato, pallone ancora vivo, si divora l'occasione del vantaggio, il Fair Play Messina. Riceve Natoli che allarga sulla destra verso Deodato, pallone interessante per Morabito, davanti un avversario, lo supera Morabito, calcia col destro ad un passo ancora dall'1-0. Gioca in contropiede il Fair Play Messina, pallone interessante per Morabito che si trova tu per tu con Rubino. Fa 1-0 il Fair Play Messina e la sblocca proprio con il 9. Rivediamo il tocco vincente di Morabito che ha superato Rubino per il vantaggio della formazione di Cucinotta. Catalfamo c'è lo scarico nella zona di Giunta, controllo col mancino, carica con lo stesso piede e poi risponde in due tempi Rubino. Dell'Edera sfrutta un possesso sulla sinistra, poi tenta il tiro. Parata facile per Rubino. Controlla in aria Scandurra che poi viene atterrato. E Cono Butera non ha dubbi. E calcio di rigore per il Fair Play. Rivediamo il sandwich nei confronti del numero 11. Penalty che viene affidato a Natoli, che spiazza col destro Rubino e raddoppia per il Fair Play Messina. Sta controllando tranquillamente la partita la formazione di Cucinotta. De Maria tra le linee verso Catalfamo che supera molto bene diversi avversari, poi allarga nella zona di Scandurra, controllo col destro, fa lo stesso per il tiro, mura Rubino e poi da due passi Morabito si divora il 3-0. Giocano nella propria metà campo i padroni di casa, c'è la pressione di Morabito che ruba un tempo a un avversario. Ricomincia quindi il Fair Play da De Maria, scarico verso Natoli, poi ancora nella zona di Dell'Edera che punta un avversario, cerca un varco il 10, trova ancora De Maria tra le linee, arriva il destro, possesso per i padroni di casa, recupera Natoli che va da De Maria, arriva il tiro del 7 che si stampa sulla traversa, pressione vincente di De Maria che adesso può andare col cross, pallone buono a cercare Catalfamo, prova il mancino, blocca Rubino che poi perde il possesso. Catalfamo riesce a servire Morabito che da due passi non sbaglia, firma la doppietta e fa 3-0. Arriva il doppio fischio di Cono Butera, si va al riposo sul parziale di 0-3. Tutto pronto per l'inizio del secondo tempo. Catalfamo riceve tra le linee, avvia quindi la sua azione personale sopra diversi avversari, poi va al tiro col destro, blocca in qualche modo Rubino. Dell'Edera gioca sulla destra verso De Maria che prova il traversone deviato, recupera il pallone il numero 7 che adesso lascia spazio a Catalfamo, pallone di poco a lato, possesso per il Fair Play che gioca nella propria area di rigore, suggerimento anche per La Rosa, c'è la pressione di un avversario, rischia tantissimo la formazione di Cucinotta. Corre a destra De Maria, traversone interessante per Scandurra, lascia scorrere il numero 11. Ha un avversario addosso, prova a servire Dell'Edera che controlla, arriva quindi il destro di Natoli. Catalfamo allarga sulla destra per Deodato che è un avversario addosso, viene anche trattenuto per la maglia il 2 ma prosegue l'azione. Si defila, prova il traversone verso Catalfamo, blocca facile Rubino. De Maria trova Catalfamo tra le linee, si sposta il pallone sul mancino e cala il poker, il Fair Play Messina lo fa con il proprio centrocampista. Rivediamo il sinistro potente di Catalfamo che si è insaccato alle spalle di Rubino per il 4-0 dei peloritani. Pallone buono per Dell'Edera che punta un avversario, vuole il destro il 10 ma viene deviato in corner. Dell'Edera cambia con un compagno,
Sfonda sulla sinistra il fair play. Pallone buono per Mangano che conclude, viene respinto, ci riprova. Poi però non riesce a centrare lo specchio della porta. Spinella avanza centralmente, poi si defila, inseguito da Scilio, prova il destro il 9. Trova la risposta di La Rosa. Deodato riceve sulla destra, cerca dell'Edra che prova il tiro. Pallone che termina fuori. Grandissimo recupero di Natoli che fa partire il break del fair play Messina. Pallone interessante per dell'Edera. C'è il numero del 10 che supera Rubino e poi insacca il 5-0. Dilaga la formazione di Cucinotta che ipoteca il successo. Rivediamo la grande giocata di dell'Edera che poi a porta vuota ha dovuto soltanto appoggiare in rete. Si riprende a giocare ma c'è il triplice fischio di Cono Butera che assegna un successo importantissimo al fair play Messina che si conferma capolista del girone C a quota 35 punti.